Eccoci nel primo tempo la partita seconda B prima C, partita sul 4 a 1 per la seconda B Attenzione vediamo, Caputo ruba palla Cerca Di Lorenzo, sottoporta, salta il portiere, segna, incredibile, incredibile gol di Di Lorenzo Partita 5 a 1, partita che si manda solamente da un lato Calcio d'inizio, Cristiano, per Barbato La prima ci fa girare palla Caputo, anticipa, Caputo e segna, Caputo, un'esultanza, no niente, non guarda il mio la telecamera Incredibile, ho inquadrato Pietro Marotta e Antonio Amato Aspetta, tagliamo Pietro Marotta, commento sulla partita Vabbè, hai perso un grande gol Siamo perso l'avere gol A posto di Fassino hai visto che chiedi scucci, quindi la partita Incredibile gol dal centrocampo Eh, perché tu l'hai visto? Di Lorenzo ci prova Cristiano perde palla Di Lorenzo Per Caputo Viene murato per la siciliano Se non prende palla Per Barbato Che stoppa male Laurentino di testa per Cristiano Stavolta Venga prima di Natale Ma la prossima è la prima di giocare contro di voi Attenzione Caputo Viene firmato da un Sorrentino che però non prende palla Sorrentino Si accentra Liscio Gable è liscio Alce d'angolo Seconda bisata Prende con calma In mezzo Sorrentino anticipa tutti Caputo La ferma Lo stigione Prende palla Siciliano Caputo Dalla distanza Però siciliano Lo mura Caputo Di nuovo Di tacco Barbato spazza Lorenzo In mezzo Qua si chiede Anticipa tutti Sorrentino Per Barbato E prova il tiro Dalla distanza Castiello Castiello Attento Barbato A calcio Dalla distanza Per siciliano Che viene anticipato Attenzione Lorenzo Non ci arriva Ultima azione Dopo Chiuderemo il collegamento Daniele Sorrentino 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 Sarai domanda Anticipa tutti Caputo Sorrentino Anticipa Per Cristiano Castiello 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 Spazza Anzi Anzi il calcio Calcio d'angolo Siciliano Un po' di mischia In mezzo Siciliano si guarda Attorno Per Barbato Caputo in contropiede Solo Sbaglia Incredibile Tanna indietro Per Di Lorenzo Che sbaglia il controllo Lorenzo Barbato Per la missa Atrale Per postiglione Portire Siciliano Si guarda Attorno Per Sorrentino Che sbaglia Che non Controlla bene Anzi Non controlla Proprio Slide one Inquadrato Per Attenzione Caputo Cirato al volo Non trova la porta Non sa fare niente Adesso Vole fare di meglio Giusto Con la storia Attenzione Sorrentino Fa la differenza Caputo Viene murato Calcio d'angolo Di Lorenzo Calcio d'angolo Siciliano Anticipa tutti Verso Sorrentino Che mette Vala a terra Slide one Lo ferma Riccardo Sì Guarda Gioco bello Guarda Barbato Gioco bello Attenzione Scusami Non ho capito Maria Saria Che mi devi dire qualcosa Sorrentino Si accentra Per il siciliano Siciliano Tenta il tiro Caputo lo ferma Castillo Perdi Lorenzo Lorenzo Tenta il tiro Ma trova un po' Signore Molto attento Attenzione Slide one Barbato Scivola Caputo Caputo Il pallanetto Prende palla E' incinta Caputo è incinta Amici C'è attenzione Qualche problema In campo Siciliano Finta Per Cristiano Bisogna sbagliare il passaggio Sorrentino Mette a terra Quattro sulla fascia Si accentra Super Attenzione Non super Portiere Adamo Perdi Lorenzo Adamo Passaggio troppo lungo Costiglione Costiglione Molto Attento Molto bravo Commette fallo Giacobelli Agas Slide one Di Giacobelli Calcio di punizione Dalla regia Mi consigliano Giacobelli Dopo questo calcio di punizione Chiuderemo il collegamento E' più di rapporto Cristiano Attenzione Carica Sinistro Penna in piena La barriera Diamo qui il collegamento Per il secondo tempo La partita Seconda B Prima C Eccoci con i protagonisti Della sfida Prima B Contro Prima C Seconda B Pratro Cazzo Ma che giornalisti Sì Nei Bisciazzi Ecco La protesta Di Lorenzo Di Lorenzo Che anche Diceva cosa Della partita Oltre queste impregazioni Abbiamo ballato in campo Davvero un'ottima prestazione La tua Molti volevano Il controllo Anti-doping Per Di Lorenzo Ma La realtà Quale di Lorenzo Sarà fatto Ti stai allenando In settimana Sì Il venerdì sera Il venerdì sera Vuoi dire Anche qualche altra cosa No No Lascio la parola Barbato Vediamo sconfitto Dopo le dichiarazioni Del suo capitano Siciliano Che Aveva già dichiarato Abbiamo già vinto Il torneo E' già nostro Siciliano Vai No Quindi rimane La sua opinione Siciliano Dopo nonostante La brutta batosta Di oggi Rimediata Grazie anche Col di Caputo Caputo Pogba Caputo Pogba Ti soprannomina Ci vuol dire Qualcuno Ma le Notazioni Niente Vabbè ragazzi Qualcuno che riesce A dire una frase Intera Vai Caputo Provaci tu Ci vuole parlare No Ci abbiamo parlato Che dovevamo partire Stamorini Però Abbiamo parlato In campo Ha detto Che vinceva Il torneo Tutto Però Ha vinto Fortunatamente Contro la seconda F Perché È arrivato Un giocatore In ritardo Misterioso Misterioso E oggi Abbiamo Daniele Slide1 Daniele Slide1 Inquadriamo Slide1 Colonna della difesa Vabbè ragazzi Alla prossima settimana Viste che andricite una parola Alla prossima settimana Ragazzi Ciao